Il borgo dei briquette celebra il momento straordinario della vendemmia, rito millenario dove la terra e l'uomo si incontrano, originando la magia che trasforma gli effluvi dei raggi solari e le sfumature minerali del terreno nei profumi e sapori del vino. La storia di Alba è legata al vino da millenni, tanto che perfino Giulio Cesare, tornando dalla guerra gallica, volle portarsi a Roma una buona quantità di vino albese. Il vino abita miti e simboli. Dioniso ne fa dono all'uomo. Noè è il primo che pianta una vigna. Per noi è il sangue di Cristo e col vino si brinda alla salute e agli sposi. Anche per questo la vendemmia era ed è un rito più che un lavoro, una festa benedetta. Nel XIII secolo si vendemmiava l'uva nebbiola, poiché fa un vino generoso, gagliardo e dolce, ottimo, potente molto, qual lungamente e bene si conserva. Si raccoglieva con familiari e amici, tra canti e scherzi si pigiava coi piedi e poi si banchettava. Il nebbiol deve il nome alla nebbia, a quella patina che ne riveste gli acini come a quella autunnale, essendo che in passato le uve maturavano più tardi. Toccasana, purificava l'acqua, spesso imbevibile, veniva speziato e bevuto come ricostituente e usato come medicina. Il vino buono era riservato a nobili e chierici, mentre poveri e servi dovevano accontentarsi del vinello, cioè mosto anacquato. Ma il luogo nel quale ci si abbandonava all'ebbrezza era la taverna. Qui, ancor se proibiti, si finiva per dedicarsi al gioco e al malaffare. Un bel bicchiere di vino rende franchi e allegri. Se si passa il limite, invece, si perde il lume della ragione e si diventa preda di istinti e visioni. In taverna quando somos non curamus, quizi domus sed alludum properamus, cui semper insudamus. Qui lagatur in taverna, ubi numus est in cerna, hoc est opus ut queratur, sed quid logo araudi adum. Parum durant sed scumate, ubi ipsi moderate, vivunt omnes sine meta, quamvis vivans mente levat. Sic nos produnt omnes gentes, et sic erimus egentes, qui nos produnt confundantur, et cum justis non scribantur. Thank you.
si intreccia al divino, apre la porta a Bacco, dio dei misteri, a quel furore mistico che rapiva le baccanti in cerca dell'estasi, nel folle turbinio delle loro danze. Arte dell'uomo è alchimia. Nelle sue fragranze deve saper raccontare la terra, il sole, venti marini e montani, il velo della nebbia, le trine di neve e il legno della botte. Vocazione della terra albese che comanda, il suo genius loci. I bricchi e i profondi calanchi rammentano l'antico mare in Crete e Marne. Indossavo un manto di boschi e di foreste che a guardar ora non direste. Damasche dicono che io sia abitata, per alcuni è strega, per altri fata. Al mio grembo ogni radice si afferra, abbiate cura di me, son la vostra terra. Dei briquet, in alto le coppe!